Oh, quella granata mi fa volare No, raga, mi hai fatto volare il cervello No Vai, raga, veloci Go in lobby Brovazzi, andiamo che devi perdere altro loot Vai, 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 vai Raga, abbiamo la red, ora si va a lootare, ora si corre Oh, Roma, io corro alla red ora Al mio compleanno voglio un nano travestito dai men Con la cazzo di tigre Cosa vuol dire quella tigre? Deve cavalcare una tigre il nano Mamma mia, chi è questi così scuffed? Porca madosca Sembra dei nudi Non ha portato il backpack, ragazzi, mi voglio tirare un pugno in testa da solo Ma dove spara quest'arma? Scusami, il laser non è sincato So io, so io, oh, raga, ma che siete matti? Ma te l'ho detto e sto vedendo la scala di black Devi imparare con l'alto Guarda, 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 guarda Un gruppo di scimmie Vaffanculo Fermi Fermi Metallo ero io Passi a sinistra Raiders No, sto scatto Ma che non era uno di voi, no Ma che è un team da cinque, eh Morto uno Player, assisto a destra Fuori, fuori, era fuori, fuori a sinistra Sì, che è uscito da grid, voi? Io ho sentito le granate Uno è qua fuori, c'è? Non so come farli, lomba Ma questo è un problema Non sento più questo Ricarico Granate, chi è? Io Vorrei uscire da qua Avete granate voi? No, non mi bagate Servono? Magari Io, io, io Come back a qua, sono qua, dove siete venuti? Aspetta Dovete venire voi da me Sto cercando di guardare Sì, arrivo Sì, corre, siete voi? Sì, è troppo qua, eh Vai Poi ti sono andati server, secondo me Sì, sì Era da server Tu da dove l'hai ammazzato, scusami Qua, qua fuori a sinistra Dovete andare da dentro La rivedi Hai preso? Sì Ok Non ti corre la? No Tiravano a destra Vai Sto compagno, arrivo Vado a destra Lo vedo morto, uno, enorme Quello è tuo, non è mio Io l'ho ammazzato un altro Allora, ok, l'ho ammazzato i due io Due morti confermati Via Via, via, via Ok, sappiamo dove è l'altro Fonda a sinistra Scale 2 di parking Mi curo Questa se la sta camperando bella da qualche parte Metallo Metallo chi era? Davanti a me, davanti a me A me è di tu Porto uno Bravo Non mi dire, non mi dire io, per favore Che se no a tirto Non ho granate per cercare, non va Sto guardando, sto guardando Per fare una granata sulla porta a sponda Non ce l'ho, non ce l'ho Porca madasca Continuo a mirare Sto sul lato sinistro Io tengo il sinistro E largo un pelo Niente Oddio, mi sono buggato malissimo Salto io o salti te? Salto io, salto io Era quello con la K Era quello con la K Chiudi la porta, va? Chiudi la porta Il fio di troia con la K Trovato, era lui Schifoso Guarda che cazzo c'ha viva Mamma mia, che lurido Animale Animale Sei morto? Sto comprando il corpo, si Merda, non ho granate Abbiamo quindi un team da quattro Avevamo conto Qua a destra? Vai, mi talvo Guarda gli sei arriva Da dove salgo? Io non capisco dove sono gli ingressi Qua a destra, qua a destra dove c'è la porta E' fermo, stai fermo Delo, si sente un botto In fondo a sinistra Ragazzi, in fondo a destra verso server Lo potete piccare Lo potete piccare voi se uscite In fondo a destra proprio Lunghissimo Io guardo dietro Capito, dov'è? Visto, visto, visto Va lungo, va lungo Verso sinistra E' uno solo? Ne vedo uno solo? Non gli hai sparato? No, no, no L'ho visto passare con la parte finale Dov'è andato? E' andato verso sinistra Sotto al centro Sotto al centro Sotto di voi, regà Sotto di voi Sotto di voi ce l'avete proprio Sotto di voi, ragazzi Sei tu quello in fondo? Sono a sinistra io Sono alla sinistra Lui è a destra E' l'ultimo E' l'ultimo player, regà Sotto a destra ce l'hai Sei tu quello in fondo? Sì, sì, sono io dall'altro Ha tirato una granata E sta salendo Ok, so dov'è Dove sei tu? Sto venendo verso di voi Vogliamo andarcene Del pisciarlo Regà, via da qua Seguitemi Il laser attivo La seconda arma Io? Seconda arma, sì Ok Ti attivo Davanti a me Troppato Spara Vieni, t'entrate, t'entrate Sono Raider Ragazzi mi avete quasi preso la testa Oh mio Dio La prima volta che l'apro Oh mio Dio Avete chiuso la porta Quando sei entrati? No Sapete uscire da qua? Dipende dove dobbiamo andare Sto andando Ah, dalle vetrate Dici Lo sapete fare? Sì, sì, sì Pronti? Vai Entrare dentro buio Non mi fa uscire, raga Devi accucciarti Spara sul vetro Non mi fa uscire, ragazzi Eh, devi uscire dalla porta principale Allora Però good luck dalla porta principale Frate, io non so come fare Allora, provazzi Pronto Delu Vai Ok, provate Ok Entra in buio Buio Bello N Possiamo Volete lutare ancora? Considerato che non ho il backpack Non posso Quindi no Beh, lo prendo dagli scavzi Li troviamo Bello, prendiamo dagli scavzi Attenzione Minchia Un pazzo sei Ok, ragazzi Siete pronti? Fermi Via, via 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 Quello che ci sta dando la caccia Aspettate È sopra Sicuro? Ma le porte dietro le avete chiuse? Dietro sì Dietro è chiuso io Granata, via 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 Non abbiate paura Non lasciate l'angolo Non lasciate l'angolo No, lui vi puscia Allora, io mi sto cucendo Se voi lo tenete E mi dite tutti i passi che fa lui Io gli posso andare da dietro Io lo puscierei pure Però, regà Allora, il problema È che siamo divisi, capito? Io rischio che se muoio Voi non sapete come fare per uscire Quindi non posso prendere questo rischio L'uscita è qua a destra Dal parcheggio Dentro la stanzino È qua da me Un'altra granata Da voi? No Da me Da te Sono di fronte? Fra poco escono? Sto pushando da sopra E tu, Giorgio? Sono uscito fuori Dove si trova lui? Ti ho detto che è? Qui di fronte è che tira a stanza Metallo l'avete fatto voi? No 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 Noi siamo fermi, bro Oh, cazzo Da dove? Ecco di fronte che provo a lanciarmi a grade Ma sono dietro i box Non può prendermi Ho fatto uno Mi sa che c'è da un altro sotto Alle scale a destra Lui l'ho fatto Menti ragazzi Mi servono le cose un pochino più precise Però Destra dove? Destra dove? Io sto vedendo dove Destra scale Scale di metallo, giusto? Morto L'hai ammazzato? Sono io Sono io Parcheggio Eh? Ma hai ucciso me? Ah no, bravo Il cazzo ha ucciso qua Giorgio Sono io, eh Sì, sì, sì Lo so Parla? No, Walter Gaze Non me hai ucciso tu Dove? Dove sei morto, Delu? Dove sei, Delu? Parla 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 Rovazzi Subito Sto guardando la stream Sulla tua destra Lì a destra E non gli trovi i cassi Sì Hai sparato tu, Giorgio? Sì Giorgio, hai lanciato una granata? Sì Ma Delu mi ha detto Lì alla tua destra Ah, vabbè Delu Ma come è la tua destra? Fra Raga, io ero fermo Che guardavo dritto Ma fra, ma ti ho ucciso il player L'ho ucciso io il player Io Dove è morto il player? Io ho ucciso il player Ma perché Ma mi è arrivato da dietro il tipo? Eh sì Zio Ma perché mi è arrivato È arrivato davanti a te E ti ha sparato in testa Io sono arrivato e l'ho ucciso Ragazzi Siete Siete bellissimi Fatevelo dire No, vabbè Ma delu Ma veramente frate Raga Io A me A me mi avete chiamato la granata E io l'ho tirata Cioè Scusatemi Cioè Uno mi fa Ce l'hai a destra Già Io la tiro la granata Ma È morto lì a destra Ti ho detto Dove era il tipo che mi ha ucciso Ma Come ha fatto ad essere davanti a me Che guardavo lì Ma poi è stato bello Perché era tutto super chill La situa, no? Sì Io guardavo dritto Non pensavo che Mega chill Era tutta chill E la situazione Ma la cosa bello mi fa Ce l'hai a destra Ho già tirato la granata E l'ha fatto Ma Fabio Ma tu eri sdraiato Che non l'hai potuto evitare Comunque non devi avvi Sono morto Non ci credo Non ci credo C'era un altro scappo accanto a me Non ci credo C'era un altro raider Cosa stava facendo L'orso Baloo Si chiama l'orso Baloo Cosa cazzo Stava facendo l'orso Baloo L'advento Bellissimo Ride più bello della mia vita Era stata La cosa più bella del mondo Che Deleu mi chiama Joe Sgrano a destra È lui Sgrano Tu mi hai detto Dov'è? Dov'è? Io ho detto Ma non ci so a destra È a destra No poi tu mi hai guardato La stream Ho guardato la stream Ma c'era anche Del delay Quindi io quando T'ho detto a destra Eri tipo Ancora fuori dalla porta Cosa cazzo vuol dire Ma Deleu Ma tu non sapevi neanche Dove era il player Pensavate Ma non è vero Allora io Dove era il player Brava Veramente Ma io guardavo dritto La porta di fronte Guarda Oh Quella granata Mi fa volare Mi hai Mi hai fatto volare il cervello No Io penso Che questo è stato Uno dei game Più belli Che io abbia mai giocato In vita mia Su questo gioco Penso che di non aver mai giocato Un game così divertente Ma Gesù Cioè E non mi fonte un cazzo Di aver perso 4 milioni di loot Mi sono divertito Come una scimmia E non mi fonte di andare E non mi fonte di niente Qui E non mi fonte di niente E non mi fonte di niente Grazie.